Stasera lo spettacolo verrà anche registrato, ci sono 8 telecamere e un'intera troupe per le riprese. Da dietro le quinte si sente il rumore di 900 persone in assoluto silenzio. Ci sono anche il re e la regina, ci sono tutti. Cammino avanti e indietro, provo a respirare, ma non ci riesco. Sbando di continuo a sinistra e a sud, le mani mi si intorpidiscono. Le ultime 7 settimane sono state un lungo incubo senza fine, senza un attimo di tregua. Non riesco a trovare pace da nessuna parte. Sto male, ma è qualcosa che va ben oltre il malessere, come un attacco di panico infinito. Come se fossi andato a sbattere contro una parete di vetro e in qualche modo fossi rimasta bloccata prima di cadere a terra. Sto aspettando il tonfo. Sto aspettando il dolore, sto aspettando il sangue, le ossa rotte e la sirena dell'ambulanza. Invece non succede nulla, non vedo altro che me stessa sospesa in aria davanti a quella dannata parete di vetro che sta lì senza la minima incrinatura. Non mi sento bene, dico. Siediti, vuoi dell'acqua? Il direttore dell'orchestra e io parliamo in francese. All'improvviso le gambe non mi reggono più. Jean-Christophe mi afferra prima che io cada. Va tutto bene, mi tranquillizza. Andiamo comunque in scena, aspetteranno. Diciamo che è colpa mia. Noi francesi siamo sempre in ritardo. Qualcuno ride. Ho fretta di rincasare dopo lo spettacolo. Mia figlia minore è beata, domani compie 9 anni e ho 1000 cose da fare. Ma ora sono lì, svenuta tra le braccia del direttore d'orchestra. Tipico. Qualcuno mi accarezza delicatamente alla fronte, poi si fa tutto nero. Scena seconda, l'abitudine. Sono cresciuta in una casa a Schiera a San Weekend. La mamma era diacono e papà lavorava come responsabile economico e fiscale alla Sandvik. Ho una sorella e un fratello, Vandela che ha 3 anni meno di me e Carol John che ne ha 11 di meno. La mamma l'ho chiamato così in onore del baritono Carl John Loa Falkman perché lo trovava molto elegante. Questo è l'unico collegamento tra la mia famiglia e l'opera e la musica classica. Cantavamo molto, musica tradizionale, gli ABBA, John Denver, ma tutto sommato eravamo una normalissima famiglia svedese di provincia. L'unica cosa che forse ci distingueva dagli altri era il grande impegno dei miei genitori nei confronti delle persone in difficoltà. A casa nostra, a Valov, regnava la compassione ed era normale che si cercasse di aiutare chi ne aveva bisogno. Una tradizione familiare che mia madre aveva ereditato da suo padre, Ebbe Arvidsson, che aveva avuto un ruolo importante nella Chiesa svedese ed era stato un pioniere dell'ecumenismo e del moderno impegno umanitario. Per questo motivo sono cresciuta circondata da rifugiati e clandestini. A volte c'era un po' di confusione, ma andava bene così. Quando partivamo era per andare a trovare la migliore amica della mamma, che era una suora. E abbiamo passato alcune estati ospiti nel suo convento nell'Inghilterra del Nord. Credo che sia per questo che dico così spesso parolacce sul palco, per una specie di cronica ribellione infantile che non è mai davvero finita. Ma a parte il fatto che passavamo le estati nel dormitorio di un convento inglese di suore, che ospitavamo dei rifugiati in garage, eravamo proprio come tutti gli altri. Come dicevo, cantavamo molto, a me piaceva, cantavo sempre, cantavo qualsiasi cosa, più il pezzo era difficile più mi divertivo, il motivo per cui più tardi sono diventata proprio una cantante lirica è molto semplicemente che amo le sfide.
e l'opera in fondo era la cosa più difficile e divertente che si potesse cantare. Scena 3. Artisti. Calco le scene e canto in pubblico fin da quando avevo 6 anni. Cori di chiesa, gruppi vocali, jazz band, musical, opera lirica. Il mio amore per il canto è sconfinato e non mi piace essere etichettato o identificato con un solo genere musicale, spazio in ogni direzione, oltre ogni limite immaginabile. Canto qualunque cosa purché sia buona. Nel mondo dello spettacolo svedese si usa dire che più una storia è in vista, più libri di cucina riuscirà a sfornare. Ma a differenza degli altri, i miei libri di cucina brillano più per la loro assenza. Negli ultimi 15 anni, almeno per come la vedo io, sono rimasta fedele a una linea di principi abbastanza chiara, cercando di riconiugare lo spessore artistico con il grande pubblico. Ho voluto rendere facile il difficile, un po' meno raffinato ciò che è culturalmente raffinato, un po' più accessibile a molti quello che è per pochi e viceversa. Sono andato avanti per la mia strada, sempre controcorrente e quasi sempre da sola, tranne quando Svante era con me, si intende. Quello che all'inizio era frutto di istinto e intuizione, negli anni è diventato un metodo. Quasi una responsabilità, la convinzione che chi ha la possibilità di promuovere ciò che fa abbia anche il dovere di provare a farlo. Alla fine Svante e io siamo tra i pochi che hanno avuto questa possibilità e ci abbiamo provato. Siamo artisti, ci siamo formati in accademie dove si studiavano l'opera, la musica e il teatro e abbiamo alle spalle una vita lavorativa a metà tra la libera professione e l'impiego nelle istituzioni. Facciamo quello che tutti gli artisti sono programmati per fare. Lavoriamo sodo per assicurarci un futuro e per raggiungere i nostri obiettivi, trovare un nuovo pubblico. Proveniamo da ambienti del tutto diversi, ma abbiamo sempre avuto gli stessi obiettivi fin dall'inizio, diversi ma simili. Quando rimasi incinta della nostra prima figlia, Greta, Svante lavorava all'Oscar Theater, all'Eric's Theater e all'Orient Theater. Contemporaneamente, io invece avevo davanti a me parecchi anni di contratti vincolanti in diversi teatri sparsi per l'Europa. A centinaia di chilometri di distanza l'uno dall'altro ragionavamo al telefono su come avremmo potuto far funzionare la nostra nuova quotidianità. Sei tra i migliori al mondo in quello che fai, disse Svante. L'ho letto in almeno 10 quotidiani diversi, mentre io sono uno dei tanti nel teatro svedese. E poi tu guadagni un casino più di me. Di me, guadagni un casino più di me. Protestai un po' senza troppa convinzione, ma la decisione era stata presa. E dopo il suo ultimo spettacolo, Svante prese l'aereo e mi raggiunse a Berlino.